pagatela con la sua stessa moneta, restribuitele il doppio dei suoi misfatti, versatele doppia misura nella coppa in cui mesceva. Tutto ciò che ha speso per la sua gloria e il suo lusso, restituiteglielo in tanto tormento e afflizione, poiché diceva in cuor suo: io seggo regina, vedova non sono, e lutto non vedrò. Per questo, in un solo giorno, verranno su di lei questi flagelli: morte, lutto e fame. Sarà bruciata dal fuoco, poiché potente Signore è Dio che l'ha condannata. Dunque, i cristiani vengono invitati ad andarsene. Per andare dove? Da nessun'altra parte, perché se voi tornate leggermente indietro al versetto 3, trovate scritte: tutte le nazioni hanno bevuto del vino della sua sfrenata prostituzione. Che siano a Roma, o che vadano a finire a Napoli, o che vadano a finire ad Alessandria d'Egitto, è la stessa roba. Perché se tutte le nazioni si sono inebriate del vino della grande prostituta, vuol dire che i cristiani troveranno in tutti i posti di questo impero romano la stessa mentalità. Dunque, non si tratta in questo caso di un esodo fisico, ma di un esodo interiore. È un'uscita da questa mentalità, è un andarsene da questa mentalità. Questo è l'invito che fa Gesù Cristo. Dunque, voi dovete, dice Gesù, operare un esodo, ed infatti questo esodo, sempre al versetto 4, stico 3, è per non associarvi ai suoi peccati, è un fatto spirituale. Noi viviamo qui, dice la lettera di Ogneto, siamo cittadini di questo mondo, ma non abbiamo una cittadinanza perpetua, perché la nostra vera cittadinanza è altrove, quindi noi qui siamo stranieri e siamo sempre pronti a intraprendere il grande viaggio che è il ritorno al Padre. La mentalità dunque che dobbiamo assumere è sempre di distanziazione, di distacco. Ci viviamo in mezzo, ma non accettiamo questa logica. Dietro a questi versetti dal 4 all'8 che cosa si nasconde? Il tema della teologia giovannea espressa da Gesù nell'ultima cena. Prego per loro che sono nel mondo, ma non sono del mondo. Il testo dell'Apocalisse è leggermente diverso rispetto a questa teologia di Giovanni, perché ammette che i cristiani abbiano assorbito la mentalità di questo mondo, cioè la mentalità di Babilonia, e chiede loro di uscire. Dunque, noi non abbiamo una specie di manicheismo chiaro come in Gesù che dice sì, ci vivono dentro ma non vi appartengono. Purtroppo l'Apocalisse dice ci vivono dentro, disgraziatamente hanno assorbito questo modo di concepire e gestire la vita, io chiedo a loro di fare esodo da questo atteggiamento. Questo è il grande cantico, il grande inno, possiamo dire così, della rivelazione che noi troviamo in questa seconda parte. Vediamo questa terza parte, quella centrale, che trovate alla linea 26. Vorrei farvi notare, a livello di scansione del testo, al versetto 9 trovate i re della terra. Al versetto 11 e al versetto 15 trovate i mercanti di veneranda memoria, e poi stranamente a metà, meglio del versetto 17, quando cessa la poesia, trovate i comandanti di navi e l'intera ciurma. Cosa c'entrano sti qua? Perché già i re della terra erano stati nominati prima, al versetto 3, e anche i mercanti erano stati nominati al versetto 3. Ma questi comandanti di navi, la ciurma, i naviganti del versetto 17 creano una qualche perplessità. Andiamo per ordine. I re della terra che si sono prostituiti e hanno vissuto nel fasto con essa
piangeranno e si lamenteranno a causa di lei quando vedranno il fumo del suo incendio, tenendosi a distanza per paura dei suoi tormenti, e diranno: guai, guai, immensa città, Babilonia, possente città, in un'ora sola è giunta la tua condanna. Che cosa dire di questo testo? Due cose soltanto. Perché i re della terra vengono chiamati prostituiti, venduti? Perché nella Paratassi si spiega: hanno vissuto nel fasto con essa. Questa dicitura in greco dice ben poco, insomma, vivere nel fasto sarebbe beati loro che potevano, perché noi non possiamo, così ragionerebbe un greco. In ebraico dire vivere nel fasto con essa equivale a dire si è contaminato, il re si è contaminato, ha preso la malattia, è stato infettato. Vivere con significa creare comunione assoluta. Dunque questi sovrani hanno creato comunione assoluta con Roma, con Babilonia. Cadendo Babilonia, perché se ne dolgono? Perché cadono anche loro. Cioè la condanna di Babilonia è la loro condanna. Se crolla quella, crollano anche loro, ma a tutti i livelli, non solo a livello di potere politico, ma anche a livello di mentalità, a livello di disvalori, farli diventare invece valori di vita. Quindi, crollando Babilonia, crolla anche la loro filosofia del potere, la loro filosofia proposta nelle leggi, il loro modo di concepire l'esistenza. E dunque la fine di un luogo geografico, ma è anche la fine di un certo modo di gestire l'esistenza e il potere e via discorrendo. Al versetto 11 voi trovate i mercanti di cui abbiamo già parlato, ponendo in evidenza le due caratteristiche, e cioè il mercante è colui che induce ed è colui che ne approfitta di questa induzione. Introduce un prodotto, questo prodotto oggi diremmo fa trend, viene acquistato, lui si arricchisce, ma contemporaneamente immette dentro la società la vanitas, cioè la vuotezza. Anche i mercanti della terra piangono e gemono su di lei, perché nessuno compera più le loro merci. Chiaro il concetto? Carichi d'oro, d'argento e pietre preziose, di perle, di lino, di porpora, di seta e di scarlatto, legni profumati di ogni specie, oggetti d'avorio, di legno, di bronzo, di ferro, di marmo, cinnamomo, amomo, profumi, unguento, incenso, vino, olio, fior di farina, frumento, bestiame, greggi, cavalli, cocchi, schiavi e vite umane. Voi avete la sintesi di che cosa era il lusso. Quindi il lusso, come voi vedete, non solo è dato dai beni spendibili, oro, argento, ma era dato anche dal gioiello, pietre preziose e perle, era dato dal vestito, lino, porpora, seta, scarlatto, era dato dall'arredamento, legni profumati di ogni specie, oggetti d'avorio, di legno, di bronzo, di ferro, di marmo, era dato dalla buona tavola, cinnamomo, amomo, ma era dato anche da quello che noi chiameremo il lusso degli ambienti, profumi, unguento, incenso, era dato dall'abbondanza della dispensa, vino, olio, fior di farina, frumento, era dato da questa riserva di carne fresca, frumento, bestiame, greggi, cavalli, dalle Maserati o dalle Ferrari di allora, i cotti, e disgraziatamente, se voi notate, schiavi e vite umane. Perché queste due diciture? Qui i biblisti non sanno a spiegare in maniera univoca questa dicitura. Potrebbe essere la padronanza che il ricco ha sullo schiavo perché schiavo, quindi senza diritti,
civili è uno che è totalmente suddito al padrone. Le vite umane invece sarebbero i liberi che accettano la padronanza del ricco per trarne vantaggio. Questa è un'interpretazione di queste due diciture. La seconda, invece, sembrerebbe potersi leggere l'espressione, dice che potrebbe leggersi l'espressione come una specie di equivalenza. Non sono cittadini di schiavi e non sono neanche liberi, sono solo vite umane. Non a caso ci viene detto che nel mondo greco lo schiavo è un corpo maschile e la schiava è un corpo femminile. Non c'è il concetto di persona, ovviamente, il concetto di persona è cristiano. Se noi volessimo qui fare degli approfondimenti avremo il modo per vedere come la fede cristiana abbia cambiato molto la mentalità. Oggi si parla molto non del diritto dell'individuo, ma si parla molto dei diritti della persona. Giustamente fino ad arrivare a dire che la legge deve proteggere non l'individuo, ma la persona. Quando si è parlato di fare delle leggi nei confronti degli abusi, purtroppo degli abusi sessuali nei confronti delle donne, c'è stato il grosso scontro in Parlamento fra chi concepiva questi abusi come abusi al pudore e chi invece come abusi sulla persona. È nato e disgraziatamente noi cattolici eravamo nel campo sbagliato, perché continuavamo a dire che era un abuso contro il pudore invece che contro la persona. La maggioranza dei cattolici. Come oggi il grosso problema è se il feto è persona o no. Quindi se può essere già concepito come cittadino. Perché il concetto di individuo sul feto ce l'hanno tutti, anche quelli che accettano l'aborto. Ma è il concetto di persona che diventa a un certo momento discriminante, perché se è persona è omicidio, e se è persona è soggetto di diritti e di doveri, fin da subito. E quindi, ipotesi, il feto può ereditare, cosa che oggi, sia ben chiaro, siamo ben lontani dal fare questo tipo di concessioni giuridiche. Ci scontreremo su queste cose. Perché? Perché purtroppo il mondo anglosassone sta invadendo il nostro modo di pensare e poiché gli anglosassoni sono fondati sul behaviorismo, sul comportamentalismo, il concetto di persona lentamente sta scivolando sul concetto di essere efficiente. Dunque chi è in piedi autosufficiente è persona, chi è in coma cessa di esserlo e allora si può spegnere il respiratore. Il feto non è autosufficiente e quindi lo si può anche ammazzare, non è un omicidio, perché non è persona. Stiamo andando verso questa mentalità ed è tragico. E noi continuiamo ancora a occhieggiare cosa succede sotto le lenzuola degli sposi, invece di pensare a questi problemi. Non stiamo vivendo un momento felice all'interno di chi dovrebbe invece dire queste sono le cose importanti, il resto è meno importante. Non che non lo sia, è meno importante. Prepariamoci a questi scontri, prepariamoci a ragionare, prepariamoci a riflettere e quindi ad avere anche risposte e proposte. A voi è stato detto qualcosa? No, a me neanche. Però questa situazione la pagheremo. Seguendo l'Antico Testamento dovremmo dire Dio ci castigherà. E ci castigherà come? Con le stesse cose con cui pecchiamo. E cioè, se il buon Dio dice uscite da questa mentalità. Guardate che la mentalità della fede
Chiesa purtroppo va per la maggiore. Per cui gruppi, controgruppi, da una parte trovate questo gruppo che pensa di essere l'unico gruppo che vive fino in fondo la fede cattolica, l'altro che dice per l'amor di Dio sono io custode della fede cattolica, il terzo dice ma lo Spirito Santo deve guidarci nella testimonianza della fede cattolica, un altro gruppo. Ognuno si costruisce la fede come fosse un vestito e se la fa calare addosso, obbligando gli altri, che sono più magri o più ciccioni di lui, a vestire lo stesso vestito, no? Ognuno ha il suo vestito, ognuno ha la sua esperienza di Dio, ognuno ha la sua esperienza dello Spirito, ma all'interno di una comunità dove la tua esperienza è incastrata nell'esperienza di tutti. Esiste una complementarietà nella nostra vita. Non esiste il mio che è meglio del tuo. Paolo aveva già parlato in maniera violenta di questa mentalità sbagliata nella prima lettera ai Corinti, capitolo 12, capitolo 14. Ma noi non abbiamo capito un Caesaro. E continuiamo ad avere una parte di chi ci dirige che approva incondizionatamente questo stile di mentalità, che è la classica mentalità di questo mondo. La fede è fatta su misura. E allora avete chi vuole la messa in latino, dimenticandoci che questo può essere accettato come nostalgia, ma non come verità. O c'è chi mi fa una cosa oscena, personalmente la ritengo tale, le Via Crucis dal sagrato della chiesa di San Marco di Pordenone ai portoni della base di Ognano, a Scastiano. È una cosa che non va, per due buoni motivi. Primo, perché non si confonde mai ciò che è preghiera a Dio con ciò che è protesta politica. Mai. Tra l'altro la mentalità che il cristianesimo ti propone non è quella di accusare, cioè non è quella di far parte del problema, ma la mentalità cristiana è quella che ti dice di far parte della soluzione. E qui saremo già fuori. E seconda cosa, parlo semplicemente a livello di popolano, non faccio analisi teologiche, se no sarebbero guai. Questo vuol dire anche semplificare i problemi. E quando si semplificano i problemi si creano i mostri. Gli americani avranno la loro colpa, chi dice di no, ne hanno tante anche, ma non sono gli unici. Perché allora io mi chiedo non fare una Via Crucis di fronte al Palazzo della Provincia. E non, perché no, a Montecitorio o a Palazzo Chigi, che è lì vicino, 3%. Provate a pensare che nefandezza è questa. Per la mia vecchia zia, che ha 480 euro al mese, pagherà l'aliquota più bassa, che significa 3 punti in più dell'attuale. Ma per chi ha miliardi e miliardi e miliardi, invece che pagare il 48%, pagare il 33%, vi rendete conto cosa significa? Però nessuno batte ciglio. C'è nessuno che dica esiste una giustizia, una formazione al giusto all'interno della nostra struttura statale. Noi cristiani continuiamo a pregare, a dire il rosario e facciamo bene, ma dimentichiamo che sarebbe opportuno che la preghiera ci aiutasse a pensare in un certo modo, ben distinguendo la preghiera dalla manifestazione politica. Non si possono confondere le cose, la preghiera mi deve dare una mentalità. Poi ognuno, con la sua storia personale, le sue sofferenze, le sue vittorie, la sua vocazione, farà delle scelte in concretezza. Ma non si può tradurre la preghiera in concretezza, addirittura scomunicando a nome di chi qualcuno e qualcun altro no.
che se non si è d'accordo su certe cose, come può essere l'Afghanistan o l'Iraq, va bene, allora puoi essere d'accordo sulla Cecenia, puoi essere d'accordo sui Paesi Baschi o sull'Irlanda o sul Sud Sudan. Non parliamo poi dei cristiani che vengono massacrati nelle Filippine e zone limitrofe, no, di quello non si parla mai. Capite allora che la semplificazione diventa una mostruosità deviante, e lo faccio mistificandola all'interno di una preghiera. No? Questo è un insulto all'intellettualità che ogni persona dovrebbe avere. Purtroppo succedono queste cose. Pazienza, non possiamo stracciarci le vesti, ma avere un senso critico sulle cose sì, e chiamare le cose col loro nome anche. Ripeto, se facciamo poi una riflessione ideologica andremo a finire lontano, e non siamo qui per questo, siamo qui per la localissa. I frutti che ti piacevano tanto, siamo al versetto 14, tutto quel lusso e quello splendore sono perduti per te, mai più potranno trovarli. Dunque i nostri mercanti stanno dicendo a Babilonia, fine, tutta questa roba qua per te non ci sarà più. Sì, ma quale ricaduta esiste per i mercanti quando fanno questa affermazione? E neanche noi camperemo sulla stupidità della gente. I mercanti, divenuti ricchi per essa, si terranno a distanza per timore dei suoi tormenti, piangendo e gemendo diranno guai, guai, immensa città tutta ammantata di bisso, di porpora e di scarlatto, adorna d'oro, di pietre preziose e di perle, in un'ora sola è andata dispersa sì grande ricchezza. Tutti i comandanti di navi e di intera ciurma, i naviganti e quanti commerciano per mare, se ne stanno a distanza e gridano guardando il fumo del suo incendio. Quale città fu mai somigliante l'immensa città? Gettandosi sul capo la polvere, gridano, piangono e gemono. Guai, guai, immensa città, del cui lusso arricchirono quanti avevano navi sul mare, in un'ora sola fu ridotta ad un deserto. Se notate, esiste come una specie di litania, dove non solo i re, non solo i mercanti, ma anche i loro chierichetti, cioè in ambito di scienze naturali si direbbero i saprofiti, cioè coloro che vivono del lavoro degli altri. Purtroppo esistono in ogni civiltà costoro. Alle volte sono utili, alle volte invece veramente sono gente che è mantenuta dagli altri. E qui abbiamo allora i tre grandi gradi con cui il mondo dell'Apocalisse distingue il sociale. Chi comanda, i ricchi e coloro che servono gli uni e gli altri, indicando dei gradi di responsabilità in forma certamente non tenera. Passiamo all'altro punto, e cioè siamo ormai al punto, questo è il punto centrale del testo. Dunque, se notate, per l'autore il punto centrale del testo che indica questa corruzione che crea una mentalità corrotta è dovuta a questi tre tipi di personaggi: a chi detiene il potere, a chi detiene la ricchezza, a chi collabora con l'uno e con l'altro. E adesso ci allontaniamo dal centro e abbiamo alla linea 27 la gioia per la giustizia di Dio. Vediamo di che si tratta. Un angelo possente prese allora una pietra grande come una mola, la gettò nel mare, versetto 20. Esulta, o cielo, su di essa, e voi santi apostoli, profeti, perché condannando Babilonia, Dio vi ha reso giustizia. Questo è un concetto che noi non adoperiamo molto, ma se andassimo a lezione dagli psicoterapeuti ne faremo una specie di mito, perché l'espressione mi è stata fatta giustizia, ti è fatta giustizia, è tipica del mondo della psicoterapia. Nella psicoterapia, quando viene adoperata in genere questa frase, viene adoperata quando ci viene data ragione. Magari noi esponiamo un'idea o facciamo delle scelte, un'idea o delle scelte che ci vengono aspramente contestate, per cui noi soffriamo questo isolamento, queste critiche, alle volte anche qualcosa di peggio. Poi magari
magari con il tempo le stesse persone che hanno avuto questo atteggiamento nei nostri confronti spontaneamente riconoscono che quel nostro concetto, quella nostra scelta, quella nostra operazione era corretta. In quel caso si dice: mi è stata fatta giustizia, ed è un'esperienza anche molto, molto guarente le ferite interiori, che uno riconosca che tu hai fatto bene. Allora lo psicoterapeuta, per consolarti, dice: mentre tu aspetti che arrivi quel momento, sii tu a farti giustizia, e dai. E noi impariamo a riconoscere che, insomma, tutto sommato abbiamo fatto bene, non è sbagliato, e via discorrendo. Nel mondo cristiano delle origini, chi fa giustizia è Dio. È Lui che ti dà ragione o ti dà torto, non sono gli altri, non sei tu. E quando il cristiano sceglie di pregare, di perdonare, di condividere, facendo anche l'elemosina, mi auguro facendo anche molto di più, capite che crea una mentalità che è ben diversa dalla mentalità di Babilonia. Chi dei due ha ragione? Il cristiano, dice l'Apocalisse, perché Dio, facendo cadere Babilonia, disapprova quella mentalità. Se l'opposto di quella mentalità ce l'hai tu, vuol dire che sta approvando te. Questo ragionamento non è stato fatto da Giovanni o da chi per lui nell'Apocalisse, ma il primo che fa questo ragionamento è Paolo nei primi 3 capitoli della prima lettera ai Corinti, dove dice: guardate, Gesù è stato bocciato solennemente in tutte le sue idee e perfino nella sua persona, tanto che lo hanno crocifisso. La mentalità umana ha bocciato completamente il Messia. Il Padre invece lo ha risolto, quindi lo ha promosso a pieni voti. Dunque, qualunque realtà che viene da Dio è molto più grande di qualunque realtà che viene dall'uomo, perché l'uomo arriva fino alla morte. Dio invece è sempre colui che propone la vita. Dunque, qualunque stoltezza Dio ti proponga è sempre finalizzata alla vita. Qualunque sapienza ti proponga l'uomo rischia sempre di essere finalizzata alla morte. Meglio dunque la stoltezza di Dio che la sapienza dell'uomo. È un ragionamento un po' difficile, ma nei 3 capitoletti che di solito nessuno mai tocca, non si capisce il perché. Molto più facile picchiare, che so io, su l'incesto, questo ragazzotto che va a letto con la seconda moglie di suo padre perché magari alla sua età la moglie del papà, che sarebbe la sua nuova madre, alla età del figlio, e che fanno? Beh, insomma, la giovinetta piuttosto di andare a letto col vecchione va a letto col ragazzo. Inutile scandalizzarci troppo. E allora ci fermiamo lì, ci fermiamo, che so io, sulla Pasqua, perché sempre nel capitolo 5 viene fuori questo tema: Cristo nostra Pasqua. Allora il cristianesimo nascente aveva già la festa di Pasqua, sì, ce l'aveva già, fin da subito, ogni anno celebrava la Pasqua. Oppure ci si ferma sul tema dell'Eucaristia, sul tema dei carismi, sul tema delle carni sacrificate agli idoli, però ci si dimentica sempre di andare nei primi 3 capitoli, che sono il fondamento di tutto il testo, di tutta quella lettera, dove Paolo fondamentalmente dice così: guardate, nella parrocchia esiste chi è a favore della parroca, chi è a favore del cappellano, chi è a favore della madre superiore, chi sta col Papa, chi sta coi contestatori. Allora dice: io sono di Pietro, io sono di Paolo, io sono di Apollo, io sono di Gesù Cristo. Dice: scordatevi, la logica cristiana non è questa. La logica cristiana è molto più semplice. Noi stiamo con Gesù Cristo crocifisso, il quale è stoltezza. Ma qualunque stoltezza di Dio è superiore a qualunque sapienza dell'uomo. In questi 3 capitoli lui fa questo ragionamento e ti rovescia completamente il modo di pensare. Ma lo fa così bene che nessuno lo legge.